Ciao bambini, oggi finisce questa bellissima avventura delle storie che ci ha tenuto compagnia nonostante la situazione un po' difficile nella quale siamo stati obbligati a rimanere ognuno nelle proprie case. Così abbiamo deciso di regalarvi una storia finale nella quale tutti noi che ci siamo prestati a questa bella avventura ci siamo messi insieme. Quindi una storia unica raccontata da tante voci. Spero che presto potremo tornare ad incontrarci e abbracciarci di persona. Ma nel frattempo lasciamo che le storie, proprio quelle con la S maiuscola, siano lì sempre a ricordarci che la vita non è facile, no, ma è molto, molto semplice. Il gallo e la gallina, una storia popolare cecoslovacca. Un giorno il gallo e la gallina andarono nel bosco a cercare nocciole. Quante ne troveremo? Le divideremo in parti uguali e le mangeremo, disse il gallo. D'accordo, disse la gallina, e cominciarono a beccare e razzolare tutto intorno. La gallina trovò una nocciola, mezza la mangiò e l'altra metà la diede al gallo, come avevano stabilito. E poi anche il gallo trovò una nocciola, ma siccome era un golosone, la mandò giù tutta intera, in fretta, per non farsi vedere dalla gallina. Purtroppo però la nocciola gli rimase in gola. Presto, presto, gallinella mia, portami un po' d'acqua, altrimenti muoio. E appena dette queste parole, il gallo cadde sulla schiena, con le zampe per aria. La gallina corre al pozzo a cercare un po' d'acqua. Pozzo, pozzo, per favore, dammi un po' d'acqua, che il gallo muore. È là nel bosco. Zampe all'insù e non respira quasi più. Ma il pozzo disse: non ti darò la mia acqua se prima non ti farai dare dalla cucitrice un cordone di seta per me. La gallina corse allora dalla cucitrice. Cucitrice, abbi compassione, dammi di seta, un bel cordone. Il cordone al pozzo darò, l'acqua al gallo potrà che potrà. E là nel bosco zampe all'insù, e non respira quasi più. La cucitrice rispose: non ti darò il cordone di seta per il pozzo se prima non ti farai dare dal ciabattino un paio di scarpe per me. La gallina corse allora dal ciabattino. Ciabattino, lavora in fretta, fammi un paio di scarpette, la cucitrice ne sarà lieta e mi darà il cordone di seta. Il cordone al pozzo darò, l'acqua al gallo portare potrò. E là nel bosco, zampe all'insù, e non respira quasi più. Ah. Ma il ciabattino rispose: non ti darò le scarpe se prima non ti farai dare dal porcellino un po' di setole per me. La gallina corse allora dal maiale. Porcellino, bel porcellino, dammi le setole per il ciabattino. Il ciabattino lavora in fretta e mi farà un paio di scarpette. La cucitrice ne sarà lieta e mi darà
il cordone di seta! Il cordone al pozzo porterò e l'acqua al gallo portare potrò. E là nel bosco, a zampe all'insù, e non respira più! Ma il porcellino rispose: non ti darò le setole se prima non ti farai dare dal birraio un po' d'orzo per me. La gallina corse allora dal birraio. Co, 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 birraio, birraio, co, co, sii gentile, dammi un po' d'orzo dal barile. Io lo porto al porcellino e avrò le setole per ciabattino. Il ciabattino lavora in fretta, mi farà un paio di scarpette. La cucitrice ne sarà lieta, cocò, e mi darà il cordone di seta. Il cordone al pozzo darò, l'acqua al gallo portare potrò. E là nel bosco, zampe all'insù, e non respira quasi più. Ma il birraio rispose: non ti darò l'orzo se prima non ti farei dare dalla mucca un po' di latte per me. Allora la gallina corse dalla mucca. Mucca, mucca, muccherella, dammi di latte una scodella. Al birraio la darò e un po' di orzo in cambio avrò. Darò l'orzo al porcellino e avrò setole per il ciabattino. Il ciabattino lavora in fretta e mi farà un paio di scarpette. La cucitrice ne sarà lieta e mi darà il cordone di seta. Il cordone al pozzo darò e un po' di acqua al gallo finalmente porterò. E là nel bosco, zampe all'insù, non respira quasi più. Ma la mucca rispose: non ti darò il latte se prima non ti farai dare dal prato un po' d'erba per me. La gallina corse allora al prato. Dammi un po' di erba, praticello, io la darò alla muccarella e avrò di latte una scodella. Al birraio la porterò, un po' di orzo in cambio avrò. Porterò l'orzo al porcellino e avrò le setole del ciabattino. Il ciabattino lavora in fretta, mi farò fare una scarpetta. La cucitrice ne sarà lieta e mi darà un cordone di seta. Il cordone al pozzo porterò, l'acqua al gallo portare potrò. E là nel bosco, poverino, zampe all'insù, e non respira quasi più. Ma il prato disse: non ti darò un filo della mia erba se prima non otterrai dal cielo un po' di rugiada per me. Oh no! La gallina pregò al cielo. Cielo azzurro, cielo bello, dona rugiada al praticello. Così avrò l'erba per la muccarella e avrò il latte in una scodella. Al birraio la porterò. E poi l'orzo in cambio avrò. Porterò l'orzo al porcellino e avrò le setole per il ciabattino. Il ciabattino lavora in fretta,
mi farò un paio di scarpette e la cucitrice ne sarà lieta e mi darà il cordone di seta. Il cordone di seta al pozzo darò e l'acqua al gallo porterò. Non respira quasi più, è là nel bosco con le zampe all'insù. Non si meritava mica questa fine, povero galletto. Anche il cielo ha pietà di lui, eh sì, fece cadere qualche goccia di rugiada sul prato perché gli era venuto da piangere. E così il prato si riempì di rugiada e di conseguenza il prato diede l'erba. E quindi anche la mucca diede il latte e il birraio l'ozzo e il maiale le setole e il ciabattino le scarpe e la cucitrice il cordone di seta e il pozzo diede una goccia d'acqua. La gallina prese la goccia d'acqua, andò dal galletto, gliela versò in gola e la nocciolina andò giù. Il galletto si alzò in piedi e disse: chicchirichì! Giorno il galletto non fu più né egoista e né tantomeno goloso e fece sempre a metà di tutto con la gallina. Certo che per diventare migliori nella vita quante prove bisogna superare, ma se ci aiutiamo gli uni con gli altri tutto andrà bene. Cari bambini, siamo arrivati alla fine di questa appassionante avventura, ricca di belle favole e racconti che speriamo vi siano piaciuti e vi abbiano divertito. Abbiamo giocato con le parole che ci hanno fatto viaggiare nel mondo della fantasia, degli animali e dei personaggi un po' bizzarri. Anche noi ci siamo divertiti provando piacere nel leggervi le favole. Ci salutiamo qui, cari bambini, con l'augurio di riprendere presto la nostra vita normale. Salutiamo anche i vostri genitori, che vi sono stati vicini e magari si sono divertiti anche loro con voi ad ascoltare le favole che sono volate nelle vostre case. Inoltre, desideriamo ringraziare il sindaco di Asso, Giovanni Erba, che ha incoraggiato e reso possibile questa iniziativa, e l'assessore alla cultura e pubblica istruzione, il professor Nello Evangelisti, che è stato l'ideatore e curatore di Vola la Favola e ci ha supportato e consigliato nella realizzazione dei video. L'assessore mi ha pregato di far presente a tutte le brave lettrici il suo sentimento di gratitudine per l'impegno dimostrato nel dare il loro contributo altamente educativo. I loro nomi appariranno in chiusura di questo programma. Un altro ringraziamento lo rivolgiamo a Televallassina, nella persona di Daniele Ghiglioni, che ha con competenza ed efficacia realizzato il montaggio dei video e la loro messa in onda. Grazie anche a Carlo Bianchi per la creazione grafica del logo Vola la Favola. Bambini, non smettete mai di leggere ed ascoltare le storie che ci aiutano anche a capire il mondo. Speriamo in seguito di organizzare qualcosa di bello per voi. Ciao!